letteralmente da Jason Granger, e allora Herogu deve mettersi in proprio uno contro Willis, va fino in fondo a depositare con la penetrazione il primo canestro. Spissu per Tessitori, sfidato al tiro, lo conosce questo campo, lo prende quando è nell'angolo, prova a portarlo in post, Freeman va a difendere, poi di nuovo Banks, attacca Moraschini, va a appoggiare alla tabella. De Nicolao, esce dai blocchi Jason Granger, spara da tre punti, a segno Jason Granger. E dunque è solo rimessa laterale per la Nutribullet con Banks, di nuovo per Cook, l'assist interno per Iroegbu che va a segnare con il fallo di Willis. Utilizza il blocco di Watt, poi nell'angolo per Willis che non se la sente di tirare, vuole attaccare Jantunen in post, in avvicinamento, ci prova col tapin, poi un altro rimbalzo e poi di forza Derek Willis. Rimessa dal fondo, Iroegbu torna da Sarto, il blocco per Adrian Banks che attacca Moraschini, era troppo sotto Moraschini. Precedenza, è tornato praticamente in media stagionale, però adesso Treviso ha l'occasione di sorpassare, ci prova con Banks all'interno della partita per De Raffaele. Iroegbu, anche Jankub Asima, ma lui per turnover. Iroegbu contro Granger, frontale da tre punti. Contro Cook, torna da De Nicolao che lascia sul posto Sarto, poi la palla nell'angolo per Jordan Parks, risponde con la stessa moneta. Il ribaltamento nelle mani di Granger, di nuovo per Parks da tre punti, ancora seconda tripla consecutiva per Parks. Da quel meno 7, tre punti per Treviso, 12 per Venezia, e dunque appena arriva un parziale. Il pick and roll con Cook, gran roll di Cook e gran schiacciata, pescato magicamente da Adrian Banks. 12 rimbalzi. Storie tese su un blocco, prova ad attaccare ancora Iroegbu, riapre per Zanelli da tre punti, esplode il palaverde. Granger per Parks, subito da tre punti, a segno Jordan Parks. Circola il pallone per Treviso che a mani levate può festeggiare la vittoria, la terza consecutiva in campionato, quella nel derby al Palaverde contro Venezia.